Among Us, ma i colori sono invertiti e oh mio Dio sarà un video leggendario, lasciate un botto di mi piace e iscrivetevi con la campanellina Cioè che figata dai impostore ti prego impostore Allora siamo crewmate ma in realtà impostori perché è rosso, che casino, che casino Cioè guardate che figata Auto 5, troppo bello Allora ho detto ai boys del server discord, in caso entrate anche voi nel link, il link è in descrizione, lo sapete meglio di me Di mettere, che figo, di mettere i nomi con dei colori strani, così ci confondiamo tutti e finisce in tragedia Allora sta esplodendo l'ossigeno quindi che fai, te ne aprivi l'ossigeno, e no che non te ne aprivi Facciamo tutte le robe strane, quella del caso, voi voglio bello che c'è l'ossigeno, ok E speriamo che non ci accoppino malamente, che poi c'è il blu che è il viola Ma in realtà il viola non è che è un mega casino Cioè io mi sono chiamato viola, che sono azzurro, ma non sono azzurro, credo di essere arancione, mega disa Cioè triplo color mind blowing Esplosione mentale Comunque pensiamo a fare le task e a scoprire soprattutto chi è il nostro kill Guardate che belle le foglie bianche Comunque, comunque poi me lo scriverete anche nei comments Quanto sono più belle le cose così rispetto ai colori normali A me piacciono un botto, che... Cioè le fiamme blu, quanto sono belle Cioè, ragazzi, le fiamme blu Comunque siamo... No, c'hanno, no, le... Cosa è successo? Oh, siamo impostori, ma siamo crewmate Che figo, con un tipo che abbiamo trovato in pubblica Ok, quindi ce la dobbiamo giostrare di un bene Mister viola blu arancio Giostratela bene Allora, verde ci sta seguendo Potrei fucilarlo tranquillamente, perché le kill sono già partite Tra l'altro, figata, l'avevo fatto in live In caso seguitemi su Twitch, così almeno potete vedere tutte queste cose strane in live Tutte le peggio cose Sì, sì, verde, seguimi Sì, certo, certo, verde, certo Sì, tutto quello che vuoi Sì, sì, va bene Ventiamo Così non mi seguirà mai più Ok, allora Uno killato Ce ne torniamo di qua Dicevo, se sabotiamo le luci Ora, ve lo volevo anche far vedere Ma, vabbè, non ci sono riuscito Ok, rip Dicevo, se sabotiamo le luci E in realtà io ci vedo lo stesso perché ho i colori invertiti Quindi, auto 5 Chi è che abbiamo trovato? Ah, beh, ovviamente hanno trovato un botto di cadaveri Chi è il mio socio? Lui Ok Cacciamoci un dove tattico Così Red Chi è Red? Red, Red O Red, Red, Red Red? Chi è lui? No, non so chi sia Red Ma do, panico Panico Schippo Non so chi sia Red Ah, lui è Red, è il socio No, ho schippato Allora mi hanno sgamato Rip Rip Vabbè, rip socio Ci penserò io Ok, quindi lui era un impostore L'hanno strasgamato L'hanno stravisto Ci sta un botto E ora niente Andiamo a uccidere gli altri boys C'hanno finta di fare la task Perché ovviamente la task della carta c'è sempre E direi di fare esplodere il reactore Il reactore con la C Con una cattiveria incredibile inaudita Allora, Queen Io ti ammazzerei volentieri Però non avevo il tempo per ucciderti Quindi lo farei adesso Ma mi sa che ci sono i testimoni Sì, un botto Decisamente un botto di testimoni Quindi niente Ti sei salvato Ma do, che belli colori invertiti Guardate le fiamme blu Quanto sono Niente Delirio Delirio Allora, signor blu Lei dove pensa di scappare? Lei crede di scappare Uh Mmm, signor mucciaccia Mmm, guarda blu come ci osserva Eh, blu sa Blu sa E soprattutto blu sospetta Dobbiamo agire con calma E con cautela Vai Cosa? Sotta Killata la velocissima Suat Mi ha sgamato Mi ha sgamato in pieno Rip Mega F Vediamo cosa scrivono i boys Ho visto tutto Ah Che male Arancione bianco marrone Lui ha visto Lui ha visto Ok, cerco di difendermi Ma non funziona Io voto arancione Ma mi hanno sgamato in pieno In pieno Ah Sono ancora impostore No, crewmate Ma impostore per il cor Vabbè Vabbè Crewmate Niente Ok, quindi Dobbiamo farci le nostre quest Dobbiamo sempre goderci Lo spettacolo Della vista Di questo incredibile Cambio color E nel mentre Speriamo di non essere Killati malamente Chiesto Ok, era strabuggato Il signor arancione Tra l'altro abbiamo fatto Anche pubblica Così sono arrivate I tizi a caso E niente Facciamoci i ricavi Che sono la cosa più bella Della storia Ma della storia C'è proprio la storia Giusto Allora Darei un'occhiata Alla telecamera Ma poi sono scoperto Da dietro C'è verde Che fa un po' Mi puzza un po' E anche in poster No Come si chiama È lì dietro la telecamera Sospetto Sospetto Non lo so Per ora Dai Fai un errore Imposter Fai un errore Non lo so Per ora Non sappiamo niente Ok Pensavo mi avesse Killato verde Ho detto Guarda No Blu è morto Rip No Candy è esploso Rip Cos'è successo Vabbè Nel dubbio Chiediamo dove Vediamo un po' I colori Allora Viola azzurro Ma non è Viola Ne è azzurro Non lo so Candy è esploso Speriamo sia un impostore Però in poster No Mi puzza Ero con master In security Bird Ma era davvero Con me in security Il verde Non mi ricordo Lui era in admin Se qualcuno era in medical Questo è lui Non lo so Io schifo Quindi Per non saperne leggere Ne scrivere Schifiamo Non ho tutti Tutti che dicono Che erano da qualche parte Guarda come si accusano questi Il bianco Che fa No impostore Ad left E' esploso E' posto Riperoni Riperoni Va bene Ti sei perso Una mega partita Un impostore rimasto E allora Imposter E' il killer Bravo Il detective Conad Ok Allora Verde mi segue Dai fai lo scan Scanna No Non la scannerizza Scanna Quanto bruttura sentire Io non ho task Qui Quindi sembra che Ci hanno chiuso Culo cane Culo cane Culo cane Puzza Fateci uscire Grazie Grazie mille Che mi stavo già Facendo la cacchettina Addosso E andiamo Guarda verde Come mi segue Perché verde mi segue Così tanto E andiamo A fare La Quest Perfetto Quest Quella Quell'altra Uh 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 Attenzione Attenzione Allora Verde safe E' come si chiama Quello spot Allora Dato che non so Come si chiama E quel colore Non esiste Scrivo voto bassi Perché mi puzza Ha votato subito Ha votato subito Però bianco Non stargli addosso Chi è bianco Ah verde Ok Verde e bianco Nero Marrone Schampella Comunque Io voto lui Sì perché mi puzza un bo Bravi boys Votatelo Lui ha votato nero Ha votato Che casino Che casino Già quei colori invertiti Non si capisce niente Morto? Eh sì Eh sì Bitches Victory Quanta strana Questa schermata Ma victory Eh sì Lo sapevo Che mi puzzava Un botto Sto basso Qua c'è puzza E infatti E infatti L'abbiamo azzeccata Auto 5 Quindi amici Qui ti amo E guardate Che figata la scherma Oddio che be Che lui non è il giallo In realtà Ma che bello Stacca stacca Ok quindi Usciamo anche da Steam Oddio bella la schermata Spero che questo video Vi sia piaciuto Vi ringrazio Ovviamente Per la visione Vi do appuntamento Domani Da solito Orebbero le due e mezza Perché sto iniziando A mettere le due e mezza Vabbè cose incredibili Con un nuovo video Ciao E proveremo anche Minecraft Con i colori così Fatemi sapere Se vi piace come idea Ciao